Ehi, dammi la mano! Sì, piano, piano! Avanti! Vai! Svegli! Disgraziato che non sei altro, quanto sei brutto! Mi sembra un uomo di Pasqua, mi senti? Io non so che ti farei... Io ti faccio lo qualche giorno! Ti faccio lo! Ti faccio lo! Hai capito? Disgraziato! Di quanti qua si vanno a aggredire gli uomini alti e forti! Me lo dici? Me lo dici? Ma quant'è qua? Ti ti ho insegnato! Te lo dico, te lo dico! Mi sono... Sì, mi sono... Disgraziato che non sei altro! Buonasera! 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 Devi imparare, hai capito? Non ti devi imparare! Dammi la mano! Sì, non la piano! Dammi la mano! Non ti imparare! Domani ci abbiamo da lavorare! Sì, sì! Lavorare! Capito? Io adesso muovati, fai presto! Muovati! Fai presto! Dammi la mano! Fai piano! Vieni da, scadario! Sì! Sì, apri! Vai! Apri! Vai! Vai! Vai piano! Vai! Vai piano! Vai piano! Apri! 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 Impecilo! Dai fermo! L'ho presa! Lo so che l'hai presa! E il dito! Ma che strido! Ma che strido! Hai preso il dito? Quale dito? Il mio! E non viene via! Lo so che non viene! Ma guarda che fratello che c'ho io! Fermo! Non dire! Stai! Ah! Car miseria! Ecco co! Che che? Cosa tu? Maledetto microfono! Sì! E carica! Aspetta! Vai! Comentasi! Dai! Carica! Visto pesa! Aspetta! Pesa! Vai! Grazieato delinquente che non si altro ma come ti metti in bosa! Io vedi qua! Io ti piglierei la schiaffa! Ti piglierei! Già mai presto! Andate pure! Andate! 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 Io vado! La mano! Cambi! La mano! Cambi! La mano! Se ne vada! E non deve di volere! Sto scusare! Questo mi lo dite a me! Ma ho messo! Ma ho messo! Ma ho messo! Ma ho messo! Più! E sta mese! E fai mia! Ginto! Sono cascavato! Mi cascavato, disgraziato! Io ti strozzo, sai? Io ti ammazzo, sai? Tu puoi fai commettere un uccidio col puso? Un fraticida! Vedi il berretto! Vedi il berretto! Dai! Eh sì! Disgraziato! Senti tu! Dormi sempre! Dunque! Ah, fai vedere! Ah! Non so! Ma perché stiti? Ma sai che c'è di nuovo? Lo sai che c'è di nuovo? Perché da oggi in poi il tè se lo... Ah! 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 Disgraziato! Tu lo fai compravettere! Tu mi rovino la carriera! E io ti ammazzo, sai! Vai dammela, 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 dammela! Dammi la! Sì! Giù lo stilala che ti ammazzo, sai! Ah! Ah! Guarda qua così! Ci sei? Sì! Ah! Corri! Disgraziato! Non so! Su ragazza, su, coraggio! Uno, due e tre! Via! Aiuto! Le gambe! Ha gridato! E com'è possibile? Aiutatemi! Aiutatemi! E il mio partner! Aiuto! Mi ha spessato le gambe! Aiuto! Aiuto! Le gambe! Aiuto! Hai capito? Aiuto! Infortunio sul lavoro! Aiuto! Le gambe! Aiuto! Ammazza le aggo! Aiuto! Aiuto! Pensa al profumo dei fiori! Sì! Eh? Sì, sì! Ridi! Ah! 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 Che stavi facendo? Mi... Mi volevi garanziare! Allora che sia! Allora che sia! Allora che sia! Disgrazia crociata! Mi cacciano! Chi è? Chi è? Chi è? E allora io che cosa ci sto a fare? Brutto! Che truccio! Idolo di tuo fratello! Sei contento? Ma che contento? Mi stai seppellendo viva! Stupidone! Ti sto facendo le sabbiature! E per le gambe rotte le sabbiature sono una mano santa! Ah! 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 Aiuto! Csss! Zitto, zitto, zitto! La vita è fatta di lunghi silenzi! Aiuto! Ah! Ah! Il silenzio è d'oro!